Parto connessione Tommaso Artico, Panther Boys, Liam Tomizioni, Divertosto Padottina Arturo Gissano, Panther Boys, Tommaso Ritordati Creazzo Noacer Pelunio, Roda Pietro Muno, Liam Tomizioni Vai via! Vai via! Vai Edo! Vai Edo! Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati, Tommaso Ritordati